Sono completamente povera. Non possiedo nulla. Ho solo il mio corpo. Ho perso mia madre e mio padre. Mi hanno cacciato di casa. Ho solo il mio corpo. Sono stata l'amante di un uomo. Mi ha promesso amore eterno. Mi ha abbandonato. Non ho più nulla. Ho solo il mio corpo. Devo mantenere la famiglia. I miei genitori sono anziani. I miei figli hanno bisogno di crescere. Ho solo il mio corpo. Non c'è lavoro. Ho solo il mio corpo. Una prestazione normale costa sui 40-50 euro. Ma quasi mai sono cose normali. Mi interpreti una. Gli uomini vengono da te per ben altro. Vedono il porno. Ti chiedono di indossare falli artificiali. Di travestirsi con parrucca o intimo femminile. Ci sono i feticisti. I coprofagi. Vanno molto giochi con l'urina. Dall'analsexa alla zoofilia. Un repertorio sterminato. Sono sporchi. Maledoranti. Spesso ubriachi e strafatti. Pagano il diritto di scatenare quello che hanno dentro. E tu sei solo una latrina. Né più. Né meno. Devi tacere. Fare. Lasciare fare. E saper fingere piacere. Ti pagano. E pretendono anche che tu sia soddisfatta delle loro prestazioni. Non si tratta di sesso. In questione c'è ben altro. È un mix tra il potere che ti dà il fatto di pagare. E il piacere di umiliarti. il tutto veicolato da una violenza di base. Hai a che fare con qualcosa di guasto. via del campo c'è una graziosa. Gli occhi grandi color di foglia. Tutta notte sta sulla soglia. Vende a tutti la stessa rosa. Via del campo c'è una bambina. Con le labbra color ruggiata. Gli occhi grigli come la strada. Una sconfiori dove cammina. via del campo c'è una bambina. Gli occhi grandi color di foglia. Se di di amarla. Di piella voglia. Basta prenderla per la mano. E ti sembra di andar lontano. Lei ti guarda con un sorriso. Non credevi che il paradiso fosse solo lì al primo piano. di giallo. Io ti guardi i campi. Io ti guardi i campi. Nui c'è una bambina. Gli occhi con un tiro di uomo. E tu guardi i campi. Gli occhi con un dirbile come la strada. E tu guardi i campi. Esci tutto le mandi. E tu guardi i campi. E tu guardi i campi. E tu guardi i campi. Ci va un illuso a pregarla di maritare, a vederla, a sapirne scale, fino a quando il balcone è chiuso. Ama e ridi se amor risponde, piangi forte se non ti sente, dai diamanti non nasce niente, dalle tame nascono i fiori, dai diamanti non nasce niente. Dalle diamanti non nascono i fiori, dai diamanti non nasce niente. Dalle diamanti non nasce niente. Dalle diamanti non nasce niente.